Ah, se sei pronto? Adesso? Sono prontissimo! Oggi andremo finalmente in piscina, voglio dire, in spiaggia In spiaggia, non è una spiaggia qualsiasi, è la spiaggia con la G maiuscola, vuole vedere quanto è maiuscola E l'altro saluto a una guerra, Veronica Manca e Morghi2317 Se avete essere salutati, dovete trovare questo papà canino rossa, vi saluterò tre persone nel prossimo video Ma soprattutto il mio per questo video è 15 per la like, perché siamo andati in spiaggia a pagamento, però a gratis Maiuscolissimo, enorme Eh, vabbè, comunque, eh, cosa sta facendo il bagnino? Ciao ragazzi, volete entrare nella spiaggia? Sono solo 10 euro Ma come 10 euro? Ma questa spiaggia era, era gratis, era libera Era gratis finché non sono arrivato io, io sono chiamato di questa spiaggia Ora è diventata con la G maiuscola, vedi? Ah, ok, ho capito Eh, vabbè, quanto sarebbero? No, no, fermi Sì, sì, scusi, quanto sarebbero? Allora, sono circa, ti ho detto, 10 euro 10 euro, ma 10 euro! Ma 10 euro io ci vado a prendere il pollo con 10 euro Facciamo così, 10 euro in due Oh, vabbè Cosa, no, aspetta No, dai, 5 a testa, 5 a testa Ah, ok, va bene, la ringrazio La ringrazio Aspetta, devi venire qua, devi venire qua a pagare Sono professionali Eh, ok, come faccio a passare, mi scusi? Ah, giusto, allora, prima mi dei 5 euro Ok, e come faccio a capire che le mie app mi possa aprire o meno? Sì, no, lei, mi le lanci, me le lanci Ah, mi devo fidare? Mi devo fidare? Sì, sì, si fidi, questa è una spiaggia gratis Adesso a pagamento si fidi Ma... Non capisco se quello in faccia sua è la cremetta sul naso Sì, è perché mi scoppio, io non sono fatto per stare qua Sono... Ma come un bannino, lei Vabbè, ok, ascolti, guardi Mi dieci soldi Ok, ecco, sì, però, con calma Eccoci Ma almeno qua è tutto allestito No? È tutto allestito, sì Oh, mi è che tutto osserva gente È tutto allestito qua? Sì, è tutto allestito C'è, ci sono tante ragazze No, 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 cosa ha capito? Ma scusi, ma tutto allestito mi parla di ragazze Voglio entrare, voglio entrare, voglio entrare, voglio entrare Sì, secondo che adesso vado... Vado... Aspettate, li metto tutti nel billiardino almeno Ma hai pagato anche per me, Spreaser? Sì, ho pagato anche per te perché è nascondato che tu non avessi soldi Va bene, vi faccio entrare, vi faccio entrare Ah, la ringrazio Mi dica L'uscita è a pagamento, eh, quindi avete cinque... Cosa? Sì, avete cinque euro anche per usci Ma scusi, se... Se noi non potete entrare, eh Ma scusi un attimo, ma allora se noi dovessimo entrare senza i soldi per il ritorno Non ce ne possiamo andare da qua No, non potete andarvene da qua Dovete rimanere qui Ascolti, va bene Fino alla... Che cosa stai facendo tu? Fa una risferta per gli amici Un'offerta per gli amici, per favore Dai, un'idea di prezzo per il ritorno Ascolti Se ne lo chiedi con la pistola, va bene Posso aprire? Ah, finalmente la nascondata Prego, prego Prego, prego Ma comunque la pistola d'acqua Vabbè, noi siamo legalmente puri Perché... Noi siamo legalmente puri Perché effettivamente non è giusto che noi dobbiamo pagare per il ritorno Allora, vabbè, senza ascoltare Vabbè, la ringrazio, signor bagnocchino Vabbè, senza, vieni qua Senza, ho un maschio, quello Oh, cavolo Andiamo, vieni qua Sprezer Ma perché te hai l'umbelico, io no? Perché io sono nato dalla pancia Tu invece sei nato dalle uova Ok, perfetto Guccole Ah, sediti, dai Siediti e goditi questo sole Ah, che bello Magari No, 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 no Cosa state facendo voi due? No, non si può dormire Sono cinque euro per dormire in spiaggia Come cinque euro per dormire? Vabbè, io non sto dormendo Ok, allora, aspetta Possiamo fare così? No, devi svenire Così se sveni non stai letteralmente dormendo Però puoi letteralmente dormire gratis Ma sulla spiaggia? Se no dormo in acqua Ah, ok, però Oh, cavolo Poi devo lavorare Tanto c'ho la parca C'ho la parca Questa qua Andiamo, sbizzer Andiamo in barca a vela Ma, senso, quello è un giocato Non è vero Senso, mi sto prendendo il sole Lasciami stare, dai No, per prendere il sole Sono altri cinque euro Ma cosa ha senso? Ma scusi, scusi Aspetta, ti posso Ti copro un attimo Aspetta, vieni qua Ok Non puoi prendere il sole? Ma come? Ma io voglio prendere il sole Mi scusi No, non puoi prendere il sole Aspetta che ti copro Ma non è legale questa cosa Vuoi prendermi il sole? Ehi Chi c'è la spiaggia? Mia o tua? Ma come ha fatto a coprire questa spiaggia? Ma secondo me è neanche riconosciuta da lei questa spiaggia La riconosco, sì, sì Ogni volta che vengo qua dico Ah, quella è la spiaggia Ma non l'ho detto Senso, ascolta, va bene Qua ci sono i pedalò Essendo che è una spiaggia privata Ci sono i pedalò, almeno quello Sì, sì, sì Ci sono i pedalò Un secondo che Io lo prendo subito Ma cos'è questo rumore? Sono io Senso Sto liberando la prigione io No La mia copertura Vabbè Adesso mi farò pagare Ci vorrà un bonifico Per pagare tutta questa serata Il pedalò Ma serata Ma scusi Vabbè, comunque Pedalò Un pedalò Va bene Così ce l'andiamo a largo Ce l'ho, ce l'ho il pedalò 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 Voglio di un pedalò? Sì E adesso pedala Wow, che figata Lo voglio anch'io Lo voglio anch'io Lo voglio anch'io Lo voglio anch'io Ah, ma strofona Grazie Ma è per la neve Ma è per la neve Pedalò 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 Ecco qua Io mi siedo qui Sopra Io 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 E guardo tutte le ragazze che dormono Ne hanno pagato 5 euro Per stare su questa spiaggia Sì, ma noi vogliamo il pedalò Forse non so se ha capito Eccoli il pedalò Eccoli là Sì, scusami È che sono un uomo di questa spiaggia L'ho rubata Eccoli là Ah, sono quelli? Ok Forza, forza Aspetta, aspetta, aspetta Cosa? Ma altri 5 euro E li metto sul vostro conto Ma cosa? Tanto poco a lui Vabbè, sono 5 euro Va bene, va bene Vabbè Prendeteli Fatevi un bel giretto Ma questo è molto schifo Non sono di più da no Vabbè, sono fighissimi Sess Aspetta Dove niente anch'io perché Ma come mi scusi Ma noi vogliamo andare in giro al caso? No, no, vi devo seguire Sess, andiamocene Andiamocene a lontare Vieni, sense Andiamo dove ci va? Tutti quelli sulla spiaggia Entrano gratis Esatto Devo continuare a tornare Avanti e indietro Avanti e indietro Per me Sessi, vi voi due Sessi, ci stiamo divertendo un sacco Sessi Vai così Eccola male No, no, no Sono in questa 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 Non capite più niente Non posso spararli Se non c'è la mia barca Eccolo No, fuoco È vicino la tua Sessi Ho mancato Sessi, togiti subito Quella lancia razza Ma sei impazzito Potresti distruggere le barche E l'idea è quella di distruggere Quella di ogni nostro Vai Così non potrai colpire il tuo amico No Sì Oh cavolo è mai Ho scattato una grappola d'uva Cosa Vai, vai Distruggirò Distruggirò Il bagnino Distruggirò Distruggirò Ti stai seguendo Ti stai seguendo Non so che l'ho preso Oh Aspetta Ok, no, no È andato dentro l'acqua Torni Finalmente si è andato via Bagno del cavolo Ah, finalmente Ah, per insultare i 5 euro No, ma Col cavolo che ti do 5 euro Ciao Sensi, vieni qua Arrivo Speriamo un po' Gli abissi dell'oceano Vieni qua Allora Vieni un po' Ma guarda cosa c'è da questa parte Sensi, c'è una nave incagliata Nella sabbia Vedi quella parte No Sembra una casa Ma in realtà è una nave incagliata Ti rendi conto Guarda cosa c'è qua Tutta questa acqua Eh sì Vabbè, questo è il mare Sensi, è normale No Guarda cosa c'è qua Tutta questa sabbia Ehi, tui due Attacco navale Per scendere dalla barca Vabbè, sapete già cosa fare No No, non ti do i soldi Vai Sensi No Sì Ha preso la barca Esatto Se vuoi ti regalo una nuova Adesso vedi cosa ti combino Beh Eh, no Quella non costa Quella è gratis Grazie Oh sciavoletto Quella è gratis Davvero Beh, comunque La ringrazio un sacco Ma noi ci rimettiamo qua Eh, sti cavolette sui 5 euro Grazie Ma io mi voglio prendere No, no Tranquilli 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 Io sto pescando Perché tranquilli adesso? No, no Niente Non succederà niente Signor Bagnino Eh, ho trovato questo Questo esplosivo Che era sotto Io ho trovato questo in me No No No, no, no Loki, Loki Non usarlo Non usarlo Loki, non usarlo Loki, non ti sto scherzando Loki, non sono in Rolf Loki, no Loki Non sono in Rolf Loki, no Ok Adesso la vostra visione è quella di riuscire a prendermi qua dentro E come faccio? Come sei entrato? Dobbiamo dimagrire Dobbiamo correre tanto senso Corri, corri, corri Aspetta la soluzione forse Io Ah, no Mi ha preso Ho ripreso Vabbè Comunque Eh, vabbè ragazzi Io che dire Io me ne vado Perché tanto Senso Ci andiamo No, allora No, non ci sono le ragazze Senso Sono tutti i vecchi Maschi e brutte robe Che cosa cavolo Cetto su me? No, cavolo Senso Scappa Scappa Senso Scappa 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 No, guarda qua Ho segnato tutti i soldi che mi devi Cosa? Come? Sì Davvero 5 euro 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 E poi Per il disturbo Per aver insultato il bagnocchino Facciamo 1000 Per un totale di 1035 euro Prego Questa è la sua fattura Come si frena con questa macchina Grazie a tutti i soldi che i soldi che i soldi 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 i sold